I due vice premier Di Maio e Salvini siedono rispettivamente alla destra e alla sinistra di Conte, un'immagine simbolo del neonato governo, un giorno di orgoglio ed emozione, commenta la ministra alla salute Giulia Grillo. Noi vogliamo rimettere al centro dell'azione di governo i diritti dei cittadini che molto spesso sono stati negati. Ripartiremo dalle priorità, che sono il reddito di cittadinanza, una ferrea lotta alla corruzione e agli sprechi e una semplificazione normativa. Intanto nel partito si guarda alle prossime incombenze istituzionali, a cominciare dai nuovi capigruppo dopo l'ingresso nell'esecutivo della Grillo e Toninelli, i presidenti delle commissioni e la pattuglia di sottosegretari e viceministri. Di Maio affronterà il tema nell'assemblea di stasera, un risico complicato su cui Salvini ha fatto il punto con i suoi stamattina. Il leader della Lega dall'Aula del Senato twitta bella squadra operativi, in testa all'agenda tasse, lavoro e immigrazione, e dopo l'incontro tra il segretario e Berlusconi il partito ribadisce la compattezza della coalizione. Fratelli d'Italia oggi in aula si astiene. Berlusconi sarà temporaneamente all'opposizione, Berlusconi sa benissimo quello che è successo anche in passato.